Grazie per la visione In collaborazione con Nima Spettacoli, agenzia teatrale ed organizzazione eventi San Polo Denza, Reggio Emilia Robin Tour e Planetario Viaggi Per noi i viaggi sono esperienze da vivere Re Chico Caffè, la tua pausa di qualità Buongiorno amici del Nima Show Buongiorno Buongiorno Cocco, come stai? Bene, tu? Bene, insomma Beh, lunedì dobbiamo affrontare Dobbiamo iniziare benissimo Ma certo, ma certo Intanto ringraziamo tutti coloro che ci hanno Seguito questo fine settimana Ovviamente non sono ancora pronte le nostre immagini, i nostri videoclip È stata una bella maratona Ecco perché forse sono stanco per quel motivo lì Salutiamo gli amici del Manhattan di Reggio Emilia Salutiamo gli amici di Carpanetto Piacentino del Modar E gli amici presenti alla Redas di Montecchio Pomeriggio e sera Perché sono due pubblici diversi, sai? Eh certo E allora ne approfittiamo A volte però Ritornano Quelli del Pomeriggio tornano anche alla sera Bella così A volte ritornano Ma ragazzi questo lunedì non siamo da soli Anzi vedo pronto nella saletta Rechicco Il nostro Tonno Insuperabile Buongiorno Tonno Ciao Nicola, eccomi qua dalla saletta Rechicco Per la nostra consueta pausa caffè Ma cosa ci fai di bello lì scusa? Ma hai visto che sono in chitarrato? Eh allora ci farai ascoltare qualche canzone Immagino in questa bellissima giornata In questa puntata del lunedì Ma ti trovi da solo qui in saletta? E invece no perché sono in chitarrato Perché ho un ospite musicale Ho qua il famosissimo Vasco Rossi Ciao Vasco Ciao a tutti Piacere Piacere, come stai? Bene, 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 tutto ok Cosa mi dici? Ciao carissimo Vasco Ti salutiamo anche noi Ciao Vasco Ah ma c'è anche Nicola di là Sì, ciao carissimo Ho anche qui una tua conoscenza L'amica Monica Nonché parente della Priscilla Sì ma io sono la versione più seria Vi assomigliate Sì questa mia cucina Priscilla No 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 è di un'altra famiglia Ma cosa ci farete ascoltare quest'oggi? Dai Tonno dimmi tu Ma non so sei venuto da solo Vasco tu oggi oppure No guarda ti devo dire che Mi ha accompagnato il mio impresario Ah ecco ecco Sì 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 Mi ha accompagnato perché eravamo insieme Per fare delle serate e programmare tutto Ah capito E come si chiama? Ma è lì dietro le quinte per caso? Sì sì è lì davanti a me Si è seduto lì alla poltrona Allora dopo magari lo faremo anche inquadrare Sì dopo te lo chiamo Perfetto dai Allora posso andare io intanto con una pubblicità E dopo intanto mettetevi d'accordo sulla prima canzone da fare insieme Ragazzi ecco che arriva la slide degli appuntamenti dell'amico Paolo Bertoli Certo iniziamo sempre con lui Sempre con lui perché si inizia con il sorriso di Paolo Bertoli Vai caro il mio regista Eccolo qua Allora gli appuntamenti dell'orchestra di Paolo Bertoli sono questi qua Sabato 20 dicembre al Salone delle Feste a Tovo San Giacomo in provincia di Savona E domenica 21 dicembre a Redas di Montecchio Emilia Al pomeriggio e alla sera anche lui come abbiamo fatto noi Ecco ci siamo dati il cambio praticamente dai Questa domenica toccherà a lui ma sicuramente si divertiranno tanto gli amici che andranno al Redas Anzi ne approfittiamo e salutiamo le carissime Caterina, Elisabetta e Patrizia E tutto lo staff del Redas Ciao a tutti un grosso saluto e grazie Andiamo in musica cosa dici? Certo cosa ci facciamo? Cosa ci facciamo? Un cicchettino? Cosa ci ascoltiamo di Paolo Bertoli? Ragazzi cosa ci facciamo? Beh vi ho visto voi due siete inquadrati sai? Cosa stavate? Ci stiamo mettendo d'accordo eh Ah va bene allora andiamo prima in musica con un bel brano di Paolo Bertoli Arriva, che cosa arriva? Arriva da chi la canta? Manuel, Erika, tutti e due Tutte e due Suonate e basta Ma no facciamo un omaggio al nostro caro amico Tonno Sulla riva del mar Sulla riva del mar va bene? Benissimo grazie Allora andiamo ragazzi Ci vediamo tra poco perché Ce le suoneranno e ce le canteranno Eh sì, ho paura di sì Wow Io sono qui Che aspetto te sulla riva del mare Arriverai Mi hai detto tu al tramontare del sole Il cielo illuminerà l'azzurro degli occhi tuoi Il sole sparisce e ci lascia un momento per noi Ti aspetterò Ti aspetterò sulla riva del mare E questa brezza saprà farci innamorare Ti aspetterò per poterti abbracciare Anche le stelle diranno che sei tutto per me E sono qui Tu non ci sei Tu non ci sei, no, non mi puoi lasciare Il sole ormai Mi scende già tra quelle onde del mare Le stelle si accendono ed io riprovo a sognare La luna mi guarda dal cielo ed io sogno te Ti aspetterò sulla riva del mare E questa brezza saprà farci innamorare Ti aspetterò per poterti abbracciare Anche le stelle diranno che sei tutto per me Ti aspetterò per poterti abbracciare Ti aspetterò per poterti abbracciare Anche le stelle diranno che sei tutto per me Anche le stelle diranno che sei tutto per me Ragazzi è tutto pronto per il super concerto direttamente dalla sala Rechico dei Neiman Studios Live! Live! Colleghiamoci con Stonno Insuperabile e il suo amico Vasco Rossi Ecco qua la linea Eccoci qua Siamo pronti Vi siete accordati? Si la chitarra è accordata Si si è ricordata la chitarra Si e adesso vediamo se è accordato anche la corda vocale di Vasco Sentiamo un po' Vai vai Che cosa ci fate ascoltare Così ti voglio Alla grande Quello che potremmo fare io e te Non è facile pensare che io e te Io e te Io e te Io e te Aspetta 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 Si si Che c'è Fumagalli là che mi rompe e mi chiama E con i Fumagalli e con i Pappagalli io e te Io e te Fumagalli Un attimo un attimo mi riprenda lì scusate Ma è un po' raffreddato questo Vasco Rossi Io sto crepando dalle risate Mi sembra un po' diverso dal sole Ma è un po' strano Questa voce così cavernosa Il Fumagalli chi è? Il tuo impresario L'impresario Ah è l'impresario Lo vogliamo vedere verso la fine Ragazzi andiamo avanti con i nostri appuntamenti E vi parlo delle due M Group Tre appuntamenti per il fine settimana Ecco qua che arriva la slide Venerdì 20 dicembre Condor Club Rubiera Reggio Emilia Sabato 21 dicembre Circolo Bombicini Pavullo Modena Giovedì 26 dicembre Circolo Tricolore Reggio Emilia Rientriamo in studio ma non mi fermo qui Eh Perché vado a preparare gli appuntamenti della cara Claudia Bender Eh sì perché toccherà anche a lei Una foto che ha messo Perché tu l'hai presa in giro per tutta la settimana Allora ha cambiato foto giustamente Però se tu stai attenta anche in questa foto c'ha la piega che va sempre Ho capito E si vede che è un suo tic Hai capito? Comunque ragazzi tra due giorni sarà mia ospite Oh bene bene E gli spiegherò questa cosa Eh sì Va beh dai che non se la deve prendere Vai con la slide regista E arrivano gli appuntamenti della Claudia Band Venerdì 20 Dancing Manhattan San Maurizio Reggio Emilia Sabato 21 circolo Sala 2000 Campagnola Emilia Reggio Emilia Festa degli auguri Giovedì 26 circolo Albinetano Albinea di Reggio Emilia Rientriamo in studio e direi proprio di andare in musica Sai cosa faccio cara Cocò? Dimi Facciamo finta che quei due là non ci stanno ascoltando no? E allora io direi quasi quasi o ci stanno ascoltando non lo so Siete in onda Eccole lì Ah guarda sono lì che stanno orrigliando Farabutti che non siete altro Allora andiamo in musica e io ti dico che ti porterò nel sole Dai andiamo nel sole C'è bisogno di sole Sì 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 La pioggia che cade senza fare rumori L'inverno si scioglie nel timido sole Il profumo dei fiori dell'erba tagliata L'estate è arrivata partiamo io e te Tremenda voglia di sole Voglia di mare Voglia di te Voglia di baci salati Di colpe ghiacciati Di abbracci rubati Mi porterò nel sole nell'azzurro dell'estate Mi porterò nel vento dentro un sentimento E quando capirai non vorrai tornare più Prendi la mia mano e vieni insieme a me Ti porterò nel sole nell'azzurro dell'estate Ti porterò nel sole dentro una canzone Ti porterò nel mare tra le conchiglie e sale Prendi la mia mano e vieni insieme a me Restare sdraiati sulla sabbia infuocata Nell'acqua gelata rincorrerete La notte che scende la musica mi prende Fa mi ballare ancora con te Tremendosi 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 Ti porterò nel sole nell'azzurro dell'estate Ti porterò nel sole dentro una canzone Ti porterò nel mare tra le conchiglie e sale Prendi la mia mano e vieni insieme a me Prendi la mia mano e portami nel sole Tremendosi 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 I propositi sono buoni Di contare ma... Ma dietro le quinta ragazzi Ne combinano di ogni quei due Mentre si mettono d'accordo... Mi andrò a portare uno sciroppino però ...perché sento che ha un po' di... Rauccedine Rauccedine, il nostro vasco! Diamo la linea ma prima la voglio dare al nostro caro Tonno Tonno sei sempre insuperabile Allora con queste telecamere Sono qua Nicola Molto bene Fumagalli vuole un caffettino Un nostro caffettino orecchico Ancora con questo fumagalli Garulli Ci fate Ascoltare una canzone Decentemente con il testo Normale per piacere Anche perché ci stanno Seguendo da casa E degnamente Vorrebbero ascoltare della buona musica Non è colpa tua caro Tonno Perché tu suoni deliziosamente Ma è colpa di quel farabutto Che non sembra l'originale Io ho dei dubbi La colpa è la chitarra Invece che avere il buco qua Ma che chitarra Vasco ci sei? Sì Allora dai fateci sentire qualcosa Vado al massimo Vado al massimo Vado a gonfie vere A gonfie vere A gonfie vere Ti piace questa? E' finita così? E' finita così? E' vermo bene Almeno le parole Questi c'erano Pocche ma buone Direi che Uga ha saputo Destreggiarsi In questo italiano Fantastico Bravi Bravi ragazzi Andiamo con la prossima Pubblicità E tocca Tocca No Non bisogna toccare Polisportiva Castelletto Brava Brava Cocco Via Zanotto 39 Parma Il telefono vi ricordo 0521 244 362 Sabato 21 dicembre Orchestra Battagini e Conti Molto bene Al volo regista Le do giusto il tempo Di cambiare la slide E passare al tulipano Wow Wow Ma se non è efficienza Questo sento qualche problemino Di là Secondo me Stanno Mangiando qualche caramella Vabbè Comunque Allo stesso Andiamo con Il centro sociale Il tulipano Eccolo qua E vi ricordo ragazzi Che sabato 21 Uè Tocca a noi Eh sì Nicola Marchese Alla sera Alla sera Del sabato sera E domenica 22 Al pomeriggio Tiziano Tonelli Nonché parente Del nostro caro Tonelli Che È suo cugino Sì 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 Suo cugino Tutti artisti Rientriamo in studio Tonello Sì Non è mio parente Ah non è suo parente No Siamo omonimi Ah Ok Aspetti che arriviamo anche dalle vostre parti Sa Perché io la vorrei Ecco chi che stava mangiando le caramelle Cosa stai facendo Eccolo lì Ricordati che sei microfonato caro Tonno E ci sente tutto in onda Ricordati Non è che tu sei nell'altro studio E praticamente non sentiamo nulla Noi sentiamo tutto Ma noi siamo generosi caro Nicola Perché noi queste caramelle le vogliamo donare A chi? A chi? Al fumagalli A fumagalli Fumagalli Tiè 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 Gruber Di solito ti lasci più andare Di solito ti lasci più andare Di solito ti lasci più andare It's a heartbreak Nothing but a heartbreak It's you when it's too late It's you when you're done It's a fool's game Nothing but a fool's game Standing in the cold rain Feeling like a cloud It's a heartbreak Nothing but a heartbreak Love until your arms break Then it's too late Then it'll let you down It'll ride with love to share When you find it doesn't care For you For you It's a heartbreak Nothing but a heartbreak It's you when it's too late It's you when it's too late It's a fool's game Nothing but a fool's game Standing in the cold rain Feeling like a cloud Feeling like a cloud For you For you For you It's a heartbreak Nothing but a heartbreak Nothing but a heartbreak It's you when it's too late It's you when you're down It's a heartache Nothing but a heartache It's you when it's too late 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 It's a fool's game Nothing but a fool's game Nothing but a fool's game Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' una vita spericolata, Tonno. Vai Vasco! Ma quello chi è? Eh sì, ti voglio presentare il mio impresario, Fumagalli. Oh là! Ciao Fumagalli! Io ti voglio presentare questa canzone. Ha la faccia da duro però! Andiamo con la canzone ragazzi! Sì! Voglio una vita spericolata, Voglio una vita fatta così. Voglio una vita che se ne frega, Che se ne frega di tutto. Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Fumagalli C'ha visto bene, anche se ha gli occhiali scuri Un tipo duro però Non si muove Sei duro? Fumagalli Basta il gesto Rientriamo in studio E caro regista andiamo avanti con gli appuntamenti Del Dancing Pier Maria Rossi La nostra cocola vedo pronta Vedo che ti si sta mosciando il microfono Non capisco Lo mettiamo a posto dopo E' lì Ecco qua il Dancing Pier Maria Rossi E' lì che la guardava Vai con la slide Vedi che c'è anche la musica Dancing Pier Maria Rossi col sottofondo musicale Stiamo parlando di Torre Chiara Per info e prenotazioni Numero 3402691601 Sabato 21 dicembre Ci sarà l'orchestra di Roberto Morselli E domenica 22 dicembre Il pomeriggio Alberto Calle Mercoledì 25 dicembre L'orchestra Luca Canali Mamma mia quanta roba Ma ragazzi quanta roba Ecco quanta roba Allora ci andiamo ad ascoltare una canzone Visto che ultimamente è venuta ospite Tutta la famiglia dei canali Il Canalis Family Ci andiamo ad ascoltare una canzone Cantata da Ilania Romano Almeno tu Nell'universo Almeno tu nell'universo Sì cantata Quella di Mia Martini Al Teatro Ariston di Sanremo Oh che bello Lo sai che forse ti ci porto? Davvero? Sì e poi ti butto giù Andiamo vai con Ilania Romano per voi Per voi Ilania Romano La gente strana Fantastica Un applauso Prima si odia e poi si ama Cambia idea improvvisamente Prima la verità poi Mentira a lui Senza serietà Come fosse niente Sai La gente è matta Forse troppo Il sogno Spada Segue il mondo Ciacamente Ciacamente Quando la morte Cambia Lei pure Cambia Continuamente Ciocamente Ciocamente Tu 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 Che sei Diverso A nessun Nell'universo Tu Tu Sei E' un Nuova Ma E' un E' un Cambia Di che Ti E' un E' un Un Tu, nell'universo, cambierai, vivi che te sempre sarai di vero e che cambierai davvero di più, di più, di più. Sai, la gente è sola, e come può, lei si consola, con far sì che la mia mente, che la mia mente si aperta in concetture, in pari, utilmente, e poi per niente. Tu, che sei diverso, almeno tu, nell'universo, cambierai, vivi che per sempre sarai sincero, e che ti amierai davvero di più, di più, di più. Amici, Ilenia Romano per voi! Grazie! Grazie, grazie Teatro Ariston! Grazie! Grazie! Voi Fumagalli! Allora, siamo partiti, state buoni, per piacere, state buoni, dovete fare i bravi, perché sennò noi, nello studio principale, non riusciamo a stare seri, a dare le notizie al nostro pubblico. Seria, eh! Guardate come sono messi lì, guardate! Serissimi, noi siamo veramente serissimi, vero Fumagalli, lei che è di Milano, doc, seduto nella cadrega lì. Un punto è un po' di suggezione, Fumagalli! Va bene, va bene, andiamo avanti con i nostri appuntamenti, poveri noi, se arriveremo sani alla puntata, non lo so. Andiamo con l'alibi di Lemignano di Collecchio, eccolo qua che arriva la slide, insomma, è un'impressione molto natalizia questa slide. Ormai ci siamo. Ormai ci siamo. Sabato 21 troverete l'orchestra dei Biro e Birilli Band, l'alibi di Lemignano lo troverete in via Maestri del Lavoro 4, a Lemignano di Collecchio, l'alibi di Lemignano, non l'hanno spostato, sempre lì, dagli amici Alfonso ed Antonella. Infopronotazione al 348 98 30 935 345 21 03 316. Vi ricordo ancora, rientriamo un attimo in studio, caro regista, e vi ricordo ancora che la gestione dell'amico Alfonso e dell'amica Antonella andrà avanti fino al 31 dicembre. Terminerà con... Sì, terminera con il 31 dicembre, dopodiché da gennaio subentrerà la gestione di Fabio Cassi. Molto bene, andiamo in musica? Ce l'ascoltiamo? Sì, ascoltiamocela! Vi dedichiamo il cielo di Irlanda. Una canzone cantata di solito dalla grande Fiorella Mannoia. Tu Vasco hai avuto a che fare con... Se non sbaglio con... Sì, sì, ho avuto a che fare con la Mannoia io. Ecco, che canzone gli hai fatto fare delle tue? Vediamo se te la ricordi. Non mi ricordo mica, io ce l'ho fatta. Se la ricorda Tonno, eccola qua. Ma riusciamo a sentirla come si deve? Niente, niente, datemi la linea e andiamo in musica. Ecco qua che arriva il cielo di Irlanda. Da-ba-da-ba-dum! Buongiorno, amici, sempre a tempo di cumbia e si riparte! Buongiorno, amici, sempre a tempo di cumbia e si riparte! Il cielo di Irlanda è un tappeto che corre veloce Il cielo di Irlanda, i tuoi occhi e se guardi lassù Ti annega di verde, ti copre di blu Ti copre di verde, ti annega di blu Il cielo di Irlanda si spama di muschie di lana Il cielo di Irlanda si spulcia i capelli alla luna Il cielo di Irlanda è un breccio che pascola in cielo Sibriache di stelle di notte, il mattino è leggero Sibriache di stelle, il mattino è leggero Da-de-ne-na-ra, le isole, a-ra E da Dublino fino al conne-ma-ra Dovunque tu stia, viaggiando con, si-indari o-re il cielo d'Irlanda si muove con te, il cielo d'Irlanda è dentro di te. Il cielo d'Irlanda è un enorme cappello di pioggia, il cielo d'Irlanda è un bambino che dorme sulla spiaggia. Il cielo d'Irlanda a volte fa il mondo in bianco e nero, ma dopo un momento i colori li fa brillare più del vero, ma dopo un momento li fa brillare più del vero. Il cielo d'Irlanda è una donna che cambia spesso d'umore, il cielo d'Irlanda è una donna che gira nel sole, il cielo d'Irlanda è Dio e suona la frisa armonica, si apre e si chiude col ritmo della musica, si apre e si chiude col ritmo della musica. Il cielo d'Irlanda è una donna che cambia spesso d'umore, il cielo d'Irlanda si muove con te, il cielo d'Irlanda è dentro di te. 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 avete timore, va bene, rientriamo in studio ragazzi e parliamo di altri appuntamenti, caro Rocco, perché cosa vogliamo parlare? Derugantino? L'amore in generale, cosa ne pensate voi ragazzi dell'amore? Ma io direi che per l'amore il più adatto a dare un parere è il nostro fumagalli, le donne proprio se le fuma così, con quest'aria da duro, capito? Ma che lui è un duro! È un duro, è un duro, va bene, rientriamo in studio e andiamo con la slide del Rugantino di Besganola, così si dice in dialetto, Besganola, non Nova, Nola, Besganola, vai caro regista. Ecco qua a circolarci Rugantino, via Giovanni Falcone 2, Basilica Nova Parma, per info e pronotazioni il numero vi ricordo è 0521 68 2000, sabato 21 dicembre, l'orchestra i Giramondo. Eh gira che ti giro, gira che ti giro! Dato l'idea di girare il mondo. Ma che bello, che bello, come girano i nostri artisti, Tonno che era in America poco tempo fa, Vasco, Maio Rossi che fa i concerti in tutte le parti del mondo, Fumagalli lo seguirà. Andiamo con l'Arcistella di Tre Casali, eccolo qua che arriva, Piazza Fontana, Info, pronotazioni altre 3, 8, 52, 57, 910, scusate ma gli occhiali fanno dei brutti scherzi delle volte, 3, 4, 0, 26, 91, 601. Domenica 22 dicembre troverete l'orchestra Bonelli e Riboni. Rientriamo in studio ma diamo la linea ai nostri colleghi nella sala Rechico perché così vi siete fatti un caffè ragazzi? Sì sì e adesso ce lo facciamo, noi siamo qua che ce la stiamo cantando, ce la stiamo raccontando, anzi vogliamo far sentire una canzone del nostro Vasco. Vai vai caro vai, molto bene. E 1, 2, e 1, 2, 3, 4, la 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 la, fammi godere. Eh, attenzione eh. La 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 la, fammi vedere. La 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 la, la finiamo qua. Ma guarda, fanno delle canzoni che durano veramente, durano veramente poco. È molto preso Fumagalli da questi interventi di Vasco. Andiamo avanti con i nostri appuntamenti danzanti e arriva il Manhattan Music and Dance. Music and Dance. Perché mi spingi? Così, così, eccolo qua, ma tocca a te. Sì, Manhattan Music and Dance che si trova in via Monti Urali 4, in provincia di Reggio Emilia. Venerdì 20 dicembre ci sarà l'orchestra di Claudia Bend. Per info e prenotazioni, Deborah, il numero 348 529 8529. E durante la serata, come sempre, vi verrà offerto uno spuntino. Bene, rientriamo in studio. Ma sai che a fuori di fare così mi sono bloccato. Mi sta venendo la lumbaggia. Mi sta venendo il blocco davvero. Cervicaggia e lumbaggia. Adesso io chiedo al mio caro regista, me la metto comoda qua, ma anche la slide del 17 di dicembre, del Polisportiva Casa Grande. Vai caro regista, pronto, pronto, pronto? Eccolo qua. Qui, boom. Polisportiva Casa Grande, via Santa Rizza 19, dalle 19 alle 21 cena come nua alla carta. Quando? Martedì 17 dicembre con l'orchestra Emilia Romagna Band. Primi gnocco tigelle, ingresso al ballo di 10 euro a persona, anche per chi cena. Pensa un po'. Info e prenotazioni allo 0522 84 63 22 335 62 44 675. Ospite della serata, la regina di Romagna, Roberta Cappelletti, con due P, due L e due T. Rientriamo in studio. Ragazzi? Sì? Ragazzi? Sì. Vi dedico con tutto il cuore questa canzone. Locco, locco, perché dallo spagnolo in italiano vuol dire matto, matto, come siete matti voi, compreso Fumagalli, Garulli. Hai capito? E compresi noi. Ecco, vai. Oh, oh, loco, loco, loco. Oh, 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 loco, loco, loco. Ai, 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 mi amor, tra le palme nel deserto c'è un magnifico castello che sovrasta la città. Ai, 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 mi amor, è una lotta contro il tempo. Sali in sella al tuo cavallo, presto sì, mi salverai. La mia speranza si posa sull'anima, anche la morte si ferma per noi. Ogni minuto mi sembra un'eternità. Sfida all'inferno per me. Oh, oh, loco, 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 loco. Pazzo per amore. Loco, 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 loco. Solo nella notte. Loco, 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 loco. Lotta contro il male. Loco, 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 loco. Per la libertà. Ah, io per te morirei nelle vene, oramai scorre il fuoco. Ah, la mia vita darei. Lui è pazzo di me, lui è loco. Ai, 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 mi amor, mi regali i tuoi pensieri, che ti diedero il coraggio di arrivare fino qua. Ai, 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 mi amor, contro mille più scudieri, il più nobile di cuore. Mai nessuno vincerà. Date l'allarme, i fuggiaschi sono qui in città. Sono la figlia del re. Dammi la mano e cavalca la libertà. Niente mai ci perderà. Oh, oh, loco, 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 loco. Prove cavaliere. Loco, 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 loco. Mai non dubitare. Loco, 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 loco. Vincerà l'amore. Loco, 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 loco. Per la libertà. Ah, io per te morirei. Nelle vene, oramai scorre il fuoco. Ah, la mia vita darei. Sono pazza di me. Tu sei loco. Ah, io per te morirei. Nelle vene, oramai scorre il fuoco. Ah, la mia vita darei. Sono pazza di te. Tu sei loco. Ah, loco, loco. Loco, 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 loco. Sì, sì, andiamo su di lui tutti insieme. La linea al nostro Vasco Rossi. Dica, dica. Sì, sì, perché volevo dire al mio impresario qua, Fumagalli. Uè, Fumagalli. Uè, devi prendere spunto lì da Nicola. Guarda quante riviste che fa lui. Dov'è? Non mi ha fatto neanche una. Non litigate però, non litigate. Perché ragazzi dovete volervi bene, vero Tonno? Falli voler bene, perché sennò qua litigano. E viva l'amore. E viva l'amore. Ma perché? L'amore, l'amore. L'amore toujours. Guarda che mi è saltato fuori. Fumagalli ormai ce l'abbiamo. Era dappertutto. In comb. Andiamo con il CTL di Bagnolo, cara. Perché ormai dobbiamo chiudere gli appuntamenti. Vai, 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 vai. Tempo libero, via Provinciale Sud, 2 barra BI, telefono 340-269-1601. Domenica 22 dicembre, l'orchestra italiana Bagutti, con possibilità di cena. E che la cena adesso te la spiego io. Allora sto parlando di indiani e milanese. Senti parlare di Fumagalli. Andiamo con la cena però. Ce l'hai pronta? Se non ce l'hai pronta, la inserisco. Ecco qua, bravo il nostro regista. Domenica 22, cena con ballo. All'Italia la salata orchestra italiana Bagutti. Io vi dico solo il menù. Tortelli verdi saltati in padella, fettina alla campagnola, patate al forno, zuppa inglese, acqua bianco in caraffa, lambrusco, caffè, digestivo. Prezzo solo cena. 15 euro. Telefonate i numeri che vedete in sovraimpressione. Mi raccomando, numerosissimi e divertitevi con l'orchestra italiana Bagutti. Rientriamo in studio e diamo la linea alla musica. Un po' che non ascolto la canzone dedicata al nostro Papa Francesco. Ah giusto, bella. Dalla fine del mondo. Bellissima, poi in clima. Ah che natalissimo. Jingle bell, jingle bell. Bella dai, ascoltiamocela. Ma a te a proposito, a Natale come ti vesti in puntata? In puntata? Da Babba Natale? Vediamo. Vedremo. Sobria dai. Se ne immagino. Con un paio di sandali rotti Per il mondo così me ne andrò A chi ha freddo e bisogno il vestito Più bello darò Nel guardare quegli occhi ho capito Finalmente l'amore dov'è? E' già qui senza muovere un dito Qui dentro di me Nelle mani di un uomo Venuto da molto lontano Che sa dare perdono Anche a chi pregare non lo sa Dalla fine del mondo E' venuto da noi Con un pezzo di pane Che toglie la fame di serenità Quello sorriso è una luce Dio solo lo sa Perché sta comandato Con una carezza Per l'umanità Da guarire c'è un mondo malato Di egoismo e di povertà Quanta gente col sangue ha pagato La sua libertà Ma le mani di un uomo E' venuto da molto lontano Sa notare il perdono Anche a chi pregare non può Dalla fine del mondo E' venuto da molto lontano Con un pezzo di pane Che toglie la fame di serenità Quel sorriso è una lontano Quel sorriso è una luce Dio solo lo sa Perché è stato mandato Con quella carezza Per l'umanità Alla fine del mondo E' venuto da molto Quel sorriso è una luce Dio solo lo sa Perché è stato mandato Con quella carezza Per l'umanità Buonasera Il mio nome è Francesco Una voce dal cielo arrivò Anche se forse non mi conosco Un amico sarò Perché è stato mandato Con quella carezza Per l'umanità Per l'umanità Perché ragazzi A starci dietro a tutti quanti La cacciara Non è così semplice Tonno Eccomi Vai Date la linea Perché voglio capire un attimo Che musica ci farai ascoltare Il cavallo di battaglia Di Vasco Rossi Anche perché Quando canta Vasco Il fumagalli In cassa Hai capito? Hai capito Aspettate lì Che andiamo Vado subito in pubblicità Con La Montagnola La nostra Cococci legge L'ultima Pubblicità di quest'oggi E poi dopo Concludiamo con una bella canzone Tutti insieme Dai Vedremo Vedremo Serra Mercoledì 25 dicembre Quindi la settimana dopo Orchestra Roberto Morselli Per Natale Per info e prenotazioni Deborah 348 529 8529 E ci sarà uno spuntino per tutti Più spuntino per tutti Quindi proprio la sera di Natale Sì Più begin per tutti Perché nelle serate Dovete aumentare le begin Ragazzi Siamo arrivati al termine Di questa puntata Ma Los Locos Los Trios De Generados Stanno preparando una canzone Per voi Che cosa ci fate ascoltare? Senza presentazione Andiamo con Il cavallo di battaglia Di Vasco Un attimo Un attimo Vi fermo Vi fermo un attimino Abbassate la tonalità E cantatela decentemente Per piacere Dai Un tono sotto Dai Aspetta che non sono gli accordi Fai un transpose Va bene Un transpose Prego prego Come viene viene Ok Andiamo? Sì prego Respiri piano Per non far rumore Ti addormenti di sera Fumagalli con l'essentino Fumagalli stai attento Che è in uno studio televisivo Che dopo fuma tutto lì Ti metti rossa Se qualcuno ti guarda E sei fantastica Quando sei assorta Nei tuoi problemi E Nei tuoi pensieri Ti vesti svogliatamente Non metti mai niente Che possa tirare Attenzione Un particolare Solo per farti guardare Bravi Un applauso Ciao ragazzi Ciao Tonno Ciao Vasco Ciao Fumagalli Garulli Non ha fatto niente Fumagalli Ma comunque va bene lo stesso Noi ci vediamo domani Con una bella puntata In compagnia del nostro Tonno E Arturo e Panocia Con tante belle news Che parlano di Natale E poi mercoledì Claudia Bende E poi E poi ci avviciniamo Sempre di più al Natale E state sempre sintonizzati Tutta allargata Stai buona Vi stiamo preparando Delle puntatine per Natale Niente male E se lo dice lui va bene Se lo dico io Buona camicia a tutti Se lo dice a lui E ti metto un po' più buono Poi con Cocò Lancia la sigla Sigla Là-la-la-la-la-la-la Là-la-la-la-la-la Là-la-la-la-la-la-la-la Ma che bello In collaborazione con Nima Spettacoli, agenzia teatrale ed organizzazione eventi, San Polo Densa, Reggio Emilia, Robinture Planetario Viaggi, per noi i viaggi sono esperienze da vivere, Rechico Caffè, la tua pausa di qualità.